Audio-Tecni SP8716, uno dei diffusori più controversi con i quali abbia mai avuto a che fare. Controversi perché? Sia per le loro peculiarità tecnologiche, che sono molto divisive, come sempre, tra le platee degli appassionati, sia per un discorso di contenuto, laddove il prezzo non è propriamente economico e il contenuto è apparentemente povero. Cerchiamo di approfondire un po' di più però. Una cassa parallelepipedo con un larga banda da 16 cm, ok, sembra effettivamente poco. Tuttavia, proviamo a ripeterlo in una maniera diversa. Una cassa di legno dipinta con una vernice alla grafite in tutti i suoi lati esterni e interni, con un frontale, un baffle in carbon block, ovvero grafite ad alta densità, sul quale è installato un altoparlante Diaton P610MA, dove M sta per Anniversary Edition, una serie limitata che quando mai ha finito di avere a disposizione ha dovuto cambiare la versione del diffusore. Dietro al magnete dell'altoparlante un pressore in carbon block, un cubo di questo stesso materiale ad alta densità, pressato contro al magnete e quindi a fare forza sul cestello, mediante due tiranti che partono dal retro del diffusore, sfociano qui davanti a filo e che Imai accordava ad orecchio, ovvero costruiva il diffusore, lo ascoltava con ciò che riteneva opportuno e mentre lo ascoltava faceva queste regolazioni tirando questi tiranti, perdonatemi, in modo da avere una frequenza di risonanza del cestello dell'altoparlante, via discorrendo, che si adattasse al diffusore e che lo facesse suonare come diceva lui. In pratica la realizzazione di uno strumento musicale. Il Diaton Anniversary ha questa peculiarità della sospensione in pelle. La vedete da questo colore particolarissimo. Questa è diventata un po' leggendaria anche perché la sua storia è stata gonfiata d'arte e si dice che sia pelle di daino. Non è vero, è una pelle sintetica, è un'ecopelle, il che è del tutto a vantaggio nostro perché la rende, come mi ha spiegato lo stesso Imai, molto molto longeva e non necessita di manutenzioni di sorta. Un'altra operazione che il maestro Imai eseguiva a mano era dipingere anche la carta dell'altoparlante fino ad una certa quota del suo raggio con la stessa grafite, la stessa vernice alla grafite di cui è dipinto il mobile. Le successive iterazioni di questo diffusore, le successive versioni, prevedono dapprima un cambiamento tra questo mobile in legno verniciato in grafite ad un mobile interamente in carbon block, dapprima in uno spessore di 2 cm e successivamente nello spessore attuale di 3,5 cm, un bestione di una sordità pazzesca che non è tutto a vantaggio del risultato finale perché è estremamente smorzante e fa fatica l'altoparlante a emettere in alta frequenza come invece gli riesce di fare in questo mobile, tanto che per queste più recenti versioni è altamente raccomandato l'utilizzo del Super Tweeter, che però è un affare introvabile di un costo estremo, è un driver a compressione di ale all'interno di una tromba realizzata anche qui in grafite da Audio-Tecne. Auguri a trovarlo e poi si ha a che fare in quel modo con un diffusore a due vie, con il suo crossover esterno, oppure quello non ne parliamo, un disastro economicamente parlando. E quindi tanti appassionati ritengono che questa prima versione sia la più azzeccata di tutte quelle che sono uscite. Non lo posso giudicare perché non ho avuto il modo di confrontarle direttamente, ma io la trovo fantastica e tra poco vi racconto il perché e cosa è peculiare di questo prodotto così affascinante e così strano.
Parliamo di come veniva dimostrato, di come veniva presentato, perché se uno si fa un giro in rete, cerca delle opinioni o ne parla sui vari forum e via discorrendo, le opinioni sono per lo più negative da parte delle persone che li hanno ascoltati in fiera. Ora, io qui voglio dire, io li capisco anche sti appassionati, perché se tu, caro progettista, maestro IMAI, vieni a fare una fiera, metti queste due cose che sono capaci di suonare solo con un filo di volume e le fai andare ad un filo ancora più basso di volume perché il tuo gusto mistico parla di quella roba lì, davanti a 20 persone che solamente perché fiatano già fanno rumore fisiologicamente, tu hai perso la tua platea dopo un minuto di ascolto. Chiusa parentesi. Dico questo perché il diffusore è estremamente particolare dal punto di vista della tenuta in potenza e della sensibilità. Bassissima tenuta in potenza e una modesta sensibilità. Significa che questo diffusore tutto farà tranne che suonare forte. Il Diaton P610 è un altoparlante da 7 watt di potenza massima applicabile. Abbiamo una sensibilità che si attesta tra i 90 e i 92 decibel a un watt, di conseguenza, ripeto, non è un diffusore che suona forte. Nonostante non sia un diffusore che suona forte, è un diffusore di una incredibile banda passante, capace di suonare le frequenze basse e le frequenze più alte con una incredibile coerenza sullo spettro e con una profondità, con un'estensione pazzesca, fintanto che ovviamente gli si chiede un volume entro i loro limiti e le loro possibilità. IMAI è riuscito a produrre un diffusore che suona ad un volume moderato, ma che mentre lo fa riesce a coprire uno spettro di frequenze incredibilmente ampio. Scendono molto più in basso di una LS3/5, per esempio. Sono capaci di farti sentire le note più gravi di un contrabbasso, di farti sentire un timpano e di farti sentire qualcosa di un organo. Ovviamente, ripeto e continuerò a ripeterlo durante questo video perché è un fatto fondamentale, il volume d'ascolto deve essere moderato. Mi riallaccio a quello che si era detto con Mirko Marogna riguardo alla prospettiva sonora, al volume di ascolto e il realismo di ciò che si sta facendo. Un diffusore che suona piano è un diffusore che ti costringe a immaginare di stare riproducendo un evento sonoro come se fossi a teatro seduto in una fila abbastanza remota. Intanto bisogna selezionare quale sia il genere da ascoltare con queste casse. Se possono suonare ad un volume moderato, significa che dovremo ascoltare dei generi che rendano realistico un ascolto da metà sala. Ma se noi prendessimo, come fanno molti appassionati, la musica più semplice, apparentemente più semplice in circolazione per facilitarle, staremo commettendo un errore logico, perché la musica più semplice che c'è in giro, ovvero il folk acustico con due strumenti in croce e una voce, per come viene ripreso, non è adatto a simulare la posizione di ascolto da metà teatro, perché una voce e due chitarre sono ripresi con i microfoni qua. Quindi hai un effetto presenza e una quantità di micro dettaglio e un'assenza di campo riverberato tali per cui non sarebbe realistico pensare di ascoltare quel contenuto musicale a metà di una sala da concerto. Tu stai ascoltando davanti agli strumenti, davanti alla voce, quindi per assurdo quel genere musicale per essere ascoltato con realismo rispetto al registrato deve essere ascoltato ad un volume minimamente sostenuto. Invece, e qui c'è un colpo di scena, se uno va sulla grande orchestra è molto più facile trovare delle registrazioni che per come sono state riprese permettono di pensare di potersi sedere a teatro in un punto qualsiasi della sala, più o meno. Mi viene da pensare alle Decca, FFRR, FFSS in ambito stereo, Full Frequency Range Recording, Full Frequency Stereophonic Sound, i due brand famosissimi delle registrazioni Decca di tanto tempo fa. Cosa aveva fatto Decca? Aveva inventato uno strumento, un metodo più che altro, ma in realtà incarnatosi in uno strumento, che si chiama il Decca Tree, l'albero Decca, una sorta di T sul quale venivano installati tre microfoni, due laterali in una posizione stereo AB e uno centrale come filler. Questo è stato il loro breakthrough degli anni 50 e che li ha resi famosi come etichetta, ha portato uno standard, se vogliamo, che poi altri hanno copiato, adattato, cambiato, migliorato, rivisto. Però il Decca Tree
è uno storico sistema, modello di registrazione dei concerti e veniva usato prettamente, vista l'etichetta Decca, appunto, in ambito di musica classica. Come lo usava Decca? Lo poneva ad un'altezza di 3,5 metri, 4 metri, quindi sopra l'orchestra. In questo modo, con dei microfoni direzionali, usava prettamente dei Neumann, ad esempio gli M49, riusciva a cogliere sia il dettaglio degli strumenti abbastanza vicini a tutti i microfoni, senza soffrire di tutto il riverberato della loro proiezione in un ambiente di ripresa, ma al tempo stesso non sono così in bocca agli strumenti da annullare tutto ciò che è l'ambiente, tutto ciò che è un po' la visione d'insieme dell'orchestra. Io trovo che con un contenuto di quel tipo si possa mettere sul disco, abbassare il volume in modo da rendere agevole il lavoro a questi diffusori, chiudere gli occhi, dirsi all'interno della sala da concerto verso il fondo e avere una riproposizione talmente naturale da essere incredibile. E quindi ecco come siamo arrivati a dire che una cassa del genere, con i suoi infiniti limiti, è magica con generi che solitamente associamo a delle casse enormi, capaci di una potenza devastante, capaci di un'estensione folle. E questo è anche un monito per chi le ascolta, per come si approcciano a volte gli audiofili ai mini diffusori. Cercare di dargli in pasto il materiale facile a volte cozza con ciò che c'è inciso nei dischi, perché se il materiale facile è stato ripreso in modo tale che vuole metterti davanti allo strumento, riprodurlo con un filo di gas non è proprio onorare il suono di quello strumento dal vivo. Dunque, le abbiamo ascoltate con 3 brani. Come sempre, tutto ciò che avete sentito di sottofondo e non viene da una registrazione effettuata qui,
con due microfoni Rode Wireless Pro posizionati esattamente nel punto di ascolto, e i brani che ho utilizzato, specialmente il secondo e il terzo, non erano assolutamente una passeggiata. Il volume adottato non era nemmeno di sottofondo, era un volume, come detto, moderato per le caratteristiche di questi diffusori e per il loro sweet spot di utilizzo, ma un volume assolutamente godibile, fruibile pur per quei generi musicali. Ora, è molto importante ricordarsi questa cosa: il diffusore si comporta bene se viene messo nelle condizioni di utilizzo per le quali è pensato. È inutile tirargli il collo, non si farebbe altro che rovinare la sua trasparenza, comprometterne la timbrica e non avere più la linearità della risposta in frequenza di cui è capace. È un limite? Dipende. Se si usa un approccio corretto al loro ascolto, non è veramente un limite. Voglio fare un esempio al di là di quanto detto prima sulle sale da concerto e su certi tipi di approccio alla musica classica. Il cavalier Marco Sellitto, che è uno dei principali conoscitori di audiotecni in Italia ed è un grande liutaio, quando un artista utilizza una delle sue chitarre, è solito recarsi all'ascolto dello strumento a teatro senza sedersi in prima fila, perché mi ha spiegato che la proiezione dello strumento è tale per cui se ne gode tutta la massa sonora, tutta la ricchezza armonica solo da un certo punto in poi della sala. Quindi già in un ascolto naturale, non riprodotto ma dal vivo, lui siede a metà teatro per sentire le sue chitarre classiche. In più mi ha sempre raccontato che quando riproduce un disco dove è stata utilizzata una delle sue chitarre classiche, il sistema Audio-Techni è uno dei pochi che riescono a fargli capire come sta suonando davvero la sua chitarra. Se accoppiamo queste due informazioni, possiamo riflettere ancora un po' di più sul fatto che tante volte nelle riproduzioni sonore domestiche cerchiamo qualcosa che non è strettamente corrispondente alle esperienze giuste che dovremmo fare dal vivo. Questo è un sistema che ci fa riflettere, ci fa domandare quale sarebbe la posizione di ascolto corretta dal vivo di ciò che abbiamo davanti, oppure quale potrebbe essere una delle tante. E siccome alcune di esse non sono facilmente riproducibili in casa al volume che si desidererebbe, non solo per i limiti dei diffusori, ma per tanti altri limiti anche del sistema e anche dell'ambiente, allora il ripiego, se mi si passa il termine, di Audio-Techni è qualcosa di estremamente intelligente. Ci mettiamo in una posizione della sala da concerto che ci permetta di far funzionare bene i nostri apparati in casa, e l'alchimia di questo prodotto in particolare è tale per cui in quelle condizioni, a mio avviso, è semplicemente imbattibile. Imbattibile se andiamo a pensare alla timbrica, alla coerenza, alla trasparenza e alla microdinamica. Questi diffusori in questi parametri, nel range di volume di ascolto corretto, tolgono veramente il fiato. Sono dei piccoli capolavori, non semplicissimi da capire di primo acchito, ma quando uno li capisce diventano una vera droga, difficile poi farne a meno.